Siamo la coppia più bella del mondo e ci dispiace per gli altri Siamo la coppia più bella del mondo e ci dispiace per il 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 mondo. Oh, se hai salito scorto che è una salita, io non ho accenuto. Bene, ma se posso non buttare. Oggi ma questi sono dell'associazione? Sì, è picchia. E quella piantina verde perché che ha questo vero che sembra... Mi ho preso l'allicicone. Hai visto che tutto fa? No, non ti riprendi mai, bella ragazza, non ti riprende. Noi ci insieme, oggi ci siamo una coppia. Ciao! Bene, ecco, ci stiamo una sfida in corso. Ciao, Seba! No, non ti riprendi mai, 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 non ti